Buongiorno ragazzi, continuiamo a parlare della critica della ragion pratica di Kant, anzi dovremmo senz'altro concludere con questa terza lezione sull'argomento. Abbiamo concluso l'altra volta parlando della libertà, mettendo in evidenza che Kant schiude il mondo noumenico quando tratta della legge morale. Quando io sono conscio di potermi determinare in base a una legge morale, io scopro di essere libero. La libertà, vediamo se riesco a leggere le parole dello stesso Kant, la libertà è la condizione fondamentale della legge morale. Quando io mi rendo conto di poter avere una determinazione della volontà che mi fa scegliere un'azione universalizzabile, un'azione morale, io posso farlo soltanto perché mi scopro libero. Quindi Kant riprende, l'abbiamo già detto, la terza delle antinomie di mondo, vi ricordate? Nella dialettica trascendentale, la terza delle antinomie di mondo, che negava la libertà da un punto di vista scientifico, oggettivo, di conoscenza teoretica, però poteva ammetterla all'interno di un ordine di cose diverso, di un ordine di cose sovrasensibile, intelligibile, noumenico. La libertà non sarà mai dimostrabile teoreticamente, scientificamente, ma deve essere pensata per poter dare senso alla vita morale. Kant scrive: esiste una causalità meccanica in cui l'uomo è inserito e da questo punto di vista l'essere umano è considerato dalla critica della ragion pura, ma invece nella critica della ragion pratica l'uomo sembra scisso, o meglio comunque appartenere a due mondi opposti, c'è il mondo appunto della causalità meccanica e c'è il mondo anche di una causalità dovuta ad una volontà libera. Questa opposizione tra l'uomo visto critica la ragion pura in maniera meccanica, come corpo tra corpi, come fenomeno che è determinato da altri fenomeni, e l'uomo invece visto come libero all'interno di un ordine diverso, dice Kant, questa opposizione si può superare soltanto ammettendo che noi concepiamo l'uomo, quando lo qualifichiamo libero, in un altro senso e sotto un altro rapporto di quando lo consideriamo come sottomesso, in quanto parte della natura a leggi di questa stessa natura. Quindi c'è una distinzione tra il piano fenomenico e il piano noumenico. L'essere umano appartiene a tutte e due, però ricordate, in quanto fenomeno, l'essere umano è vincolato, è eteronomo, non è libero, conosce se stesso come un corpo tra corpi. In base all'oggettività scientifica, l'essere umano è meccanicamente legato in rapporti di causa-effetto, comunque in rapporti necessari insieme ad altri fenomeni, è legato appunto ad altri oggetti esterni, non è autonomo, è sottomesso alle leggi della natura. Invece abbiamo visto che la legge morale fa scoprire l'essere umano come autonomo e quindi l'essere umano deve per forza vedersi come libero, cioè vedersi come in qualche modo sottratto alla causalità naturale, alla connessione meccanica con altri oggetti esterni. E quindi nel momento in cui l'uomo sceglie la legge morale, l'autonomia, si colloca in un altro ordine di cose, in un ordine noumenico, nell'ordine della libertà. Quello stesso piano noumenico che era stato rifiutato nella dialettica trascendentale, nella terza parte della ragion pura.
Il concetto della libertà, dice Kant, ci permette di non uscire fuori da noi per trovare l'incondizionato e l'intelligibile, per il condizionato e il sensibile. Nella sfera morale si apre la comprensione di un mondo intelligibile che ha la ragione teoretica, speculativa e scientifica era del tutto precluso. Attenzione però, scrive Kant, il concetto di un mondo intelligibile è soltanto un punto di vista. Noi non potremo mai dimostrare teoreticamente, scientificamente, l'esistenza del mondo noumenico e delle idee della ragione, delle idee metafisiche del mondo noumenico. Quindi non è una conoscenza teorica, questa per esempio della libertà, è una conoscenza pratica, cioè il mondo intelligibile è un punto di vista che la ragione si vede costretta ad accettare all'infuori dei fenomeni per concepire se stessa, la ragione, come pratica, d'accordo? Kant si lancia addirittura da questo punto di vista a ipotizzare, a sognare quello che lui chiama un mondo dei fini, e in cui tutti gli esseri umani liberi, possono cooperare in maniera autonoma per un fine comune, quella che Kant chiama una unanimità delle volontà protese verso il bene, una unanimità delle volontà buone che porta tutti gli uomini contemporaneamente a comportarsi bene, a seguire la legge morale e a cooperare in vista dell'umanità stessa, cioè in vista di un fine. Infatti lui lo chiama regno dei fini, che abbiamo visto qual è l'unico fine che può avere la legge morale. Il fine, l'uomo stesso, l'umanità stessa, un regno dei fini, delle volontà buone, in cui tutti cooperano a favore di se stessi e di tutti gli altri, in quanto facenti parte della stessa umanità. Questo non sarebbe possibile senza l'autonomia della legge morale. Ma la legge morale è autonoma e non eteronoma, perché si stacca da un certo punto di vista dai fenomeni. In base all'oggettività conoscitiva, alla scienza, l'uomo è un fenomeno come gli altri e quindi è legato, è condizionato, è eteronomo, dipende anche dagli altri fenomeni. Non può essere libero nel mondo dell'oggettività meccanica, può essere invece libero quando ha l'esperienza razionale della legge morale. Capisce che non potrebbe essere libero dai fenomeni se questa esperienza razionale della legge morale non fosse appunto basata su una libertà interiore che dà apertura al mondo del noumeno, d'accordo? A un mondo dell'intelligibile. Quindi l'uomo partecipa contemporaneamente, quasi come se fosse scisso, sia ai fenomeni naturali in cui è vincolato, sia ad un altro ordine, un ordine intelligibile in cui invece è autonomo, in cui invece può trovare una libertà che non esiste nella visione scientifica, può esistere soltanto in un orizzonte che è al di fuori dei fenomeni, la metafisica, il noumeno. Kant accentua questo aspetto nell'ultima parte della ragion pratica, e anche quest'ultima parte della ragion pratica per lui è una dialettica. Vi ricordate come la dialettica trascendentale alla fine della ragion pura? Prima di parlare della dialettica e dell'antinomia, di un'ulteriore antinomia che anche nella ragion pratica Kant cerca di rilevare e di risolvere, vorrei aggiungere qualcosa che nella lezione scorsa non sono riuscito a dire, che non c'era più tempo. È vero che Kant dice che la legge morale è al di fuori di ogni sentimento, d'accordo? Deriva dalla ragione e non dal sentimento. Anche la libertà è un postulato della ragione, d'accordo? Io dico
tu devi perché devi, ma poi scoprendo la libertà posso dire tu devi perché puoi, oppure meglio, tu devi, quindi puoi. Tutte queste cose però sono basate appunto sulla ragione, anche la libertà è un'idea della ragione. La ragione appunto deve aprirsi a un territorio che va oltre quello del mondo scientifico, del mondo meccanico, del mondo dei fenomeni. Però anche se la libertà, abbiamo visto, ricordate, la legge morale non si basa su un sentimento, abbiamo visto, non può avere come presupposto che la muove, la legge morale non può avere presupposto che muove la volontà libera che sia un sentimento. Kant ammette che vi sia un unico sentimento che in qualche modo è molto importante dal punto di vista della legge morale, forse è l'unico sentimento che lui ammette. La morale è razionale, però vi è un unico sentimento, diciamo così, morale, è quello del rispetto, qualcosa che insomma tipica di un prussiano, no? Molto rigido, preciso, severo come Kant. Il rispetto è un sentimento superiore rispetto agli altri sentimenti, perché? Perché il rispetto ha direttamente a che fare con la legge morale. Succede, dice Kant, che la legge morale si scontri contro il nostro egoismo. Noi, come vedremo magari in altre opere, se riusciamo a trattarle, le opere antropologiche, dice Kant, non possiamo mai scegliere completamente il bene, abbiamo qualcosa in noi antropologicamente che è storto, la famosa metafora del legno storto dell'umanità di Kant che non si può raddrizzare, inevitabilmente noi andiamo incontro all'egoismo, alla presunzione. Allora succede che noi siamo determinati liberamente a seguire la legge morale, ma anche il migliore di noi fa sì che ci sia contraddizione, scontro tra la legge morale e il suo proprio egoismo, alla sua propria presunzione. Questo crea un senso di colpa, un senso di colpa quando noi col nostro egoismo siamo portati, siamo combattuti, il nostro egoismo, la nostra presunzione, siamo combattuti, pur riconoscendo la legge morale, siamo combattuti, abbiamo un impulso che ci porta verso il nostro egoismo. Lo scontro tra il nostro egoismo e la determinazione libera verso la legge morale genera umiliazione, dice Kant, genera senso di colpa, umiliazione, ma questo senso di colpa e umiliazione sono positivi perché fanno emergere un sentimento che è positivo, il rispetto. Il rispetto è proprio il sentimento che noi proviamo quando abbiamo provato vergogna perché il nostro egoismo voleva andare contro la legge morale, d'accordo? Allora noi ci sentiamo frustrati, noi ci sentiamo in colpa. Da questo però emerge positivamente il sentimento del rispetto verso noi stessi e gli altri. Quindi un po' a sorpresa, Kant dice che la morale non si basa sul sentimento, però c'è un unico sentimento che in realtà è fortemente attinente con la morale, cioè il rispetto. Vediamo allora questa questione. Allora, noi abbiamo visto la libertà, però noi dobbiamo mettere, dice Kant, nella dialettica, l'ultima parte della ragion pura, altre due idee noumeniche, altre due idee metafisiche, quelle che secondo l'oggettività conoscitiva, secondo la razionalità scientifica, nella critica e ragion pura, abbiamo detto che non possono essere dimostrate in alcun modo. Infatti Kant riprende il problema della felicità, vi ricordate che ne abbiamo già parlato? Allora lui dice la morale, rispettare la legge morale, lui la chiama virtù, essere virtuoso, quindi utilizza un termine tipico dell'etica classica greco-romana, la virtù. Essere virtuoso non significa essere felice, la virtù non si accoppia necessariamente alla felicità.
questo l'abbiamo già detto. La felicità ha un contenuto empirico, la felicità è un fine empirico, quindi la felicità non può essere il movente della mia determinazione della volontà. La felicità non può essere il principio che smuove la mia volontà verso la legge morale. Se io mi comporto moralmente perché voglio ottenere la felicità, in realtà non mi comporto moralmente. Il comportamento morale è solo quello che non pretende di ottenere qualcosa di empirico, che non ha un fine, che non ha un contenuto empirico. Quindi è necessario comportarsi in maniera virtuosa, seguire la virtù anche quando questa non porta alla felicità. E d'altra parte il rapporto tra virtù e felicità, quindi l'esistenza di virtù più felicità, è del tutto casuale, contingente. La virtù viene fondata a priori in un orizzonte che non è empirico. La felicità invece, attenzione, esiste soltanto all'interno di un orizzonte empirico, quindi può esserci come può non esserci, d'accordo? Cioè la felicità dipende dalle circostanze, dal caso, dalle possibilità, Kant dice a volte anche dalle possibilità fisiche di un soggetto. Quindi la felicità, come dire, si distribuisce del tutto arbitrariamente. La connessione tra virtù e felicità non è sicura. Ci possono essere persone virtuose che seguono la legge morale, che sono anche felici. Però questa felicità non dipende dalla virtù. La virtù non porta necessariamente alla felicità, anzi Kant dice che spesso chi si comporta in maniera virtuosa spesso viene anche trattato male, subisce anche delle ingiustizie. Il mondo è pieno di virtuosi che sono infelici e invece di viziosi che sono felici, perché la felicità appunto si distribuisce in maniera del tutto casuale, perché dipende dalle circostanze, è qualcosa di empirico, quindi qualcosa che può esserci o no. Uno può comportarsi in maniera virtuosa. Abbiamo visto che per farlo a priori non deve farlo perché vuole ottenere come fine la felicità. Poi potreste dire però uno si comporta in maniera virtuosa e già questo lo rende felice, cioè la felicità è insita nella virtù. Questo era quello che pensavano molti filosofi antichi, ottimisti, intellettualisti moralmente, come Epicuro. Epicuro diceva che ancor più forse gli stoici, se tu ti comporti in maniera virtuosa sei automaticamente felice, perché l'habitus virtuoso contiene al suo interno la felicità, cioè che cos'è la felicità se non l'agire rettamente? Kant non è d'accordo, la felicità è qualcosa di diverso e separato dalla virtù. Sbaglia Epicuro quando identifica felicità e virtù. La felicità è qualcosa di empirico, è qualcosa che riguarda non solo la buona salute. Tu puoi agire in maniera virtuosa al massimo di quello che puoi fare, però ti capita una malattia, non sarai felice. La felicità attiene al corpo, all'esperienza, d'accordo? E quindi è una cosa che non può essere garantita assolutamente dalla virtù. Possiamo dire che il rapporto virtù più felicità non è un rapporto analitico, vi ricordate i giudizi analitici? Cioè virtù e felicità non sono legate per necessità, d'accordo? Il predicato felicità non appartiene al soggetto virtù in maniera necessaria, non vi appartiene per identità in base al principio di identità, ma il soggetto virtù è un predicato sintetico, non un predicato analitico. Quindi può esserci nell'esperienza, può essere aggiunto alla virtù a seconda delle condizioni cangianti dell'esperienza, ma può anche non essere congiunto alla virtù. Ci possono essere virtuosi che non sono felici, ma anche viziosi che sono infelici, a pari probabilità. Anzi, Kant dice che se uno si comporta in maniera virtuosa, forse
subisce, come dire, una reazione da parte del resto del mondo che potrebbe forse far sì che i virtuosi siano meno felici dei viziosi. Tuttavia abbiamo visto che Kant ha un interesse molto forte per la felicità. La felicità pubblica la felicità su questa terra, la felicità empirica, era un tema fondamentale dell'illuminismo. Da questo punto di vista Kant è vicino agli illuministi. Molti hanno dato anche una lettura cristiana di questo. Per esempio il professore Esposito, grande studioso di Kant, e sicuramente ha ragione. Cioè Kant, attenzione, qui è d'accordo non solo con una certa temperie illuministica, ma anche con il cristianesimo. A differenza della morale elitaria degli stoici di Epicuro, di Socrate e di Platone che abbiamo visto, il cristianesimo invece scinde virtù e felicità. Cioè anche per il cristianesimo la virtù, almeno in questo mondo, non è collegata alla felicità, d'accordo? La felicità è qualcosa che sta in una sfera empirica, la virtù per il cristianesimo è qualcosa che si trova in una sfera spirituale. E quindi Kant sarà per un residuo cristiano, questa è un'interpretazione, sarà invece per un afflato laico illuministico, si pone il problema che di fatto la virtù, la legge morale, non è proprio completa al 100% se non assicura anche la felicità della persona virtuosa, d'accordo? Quindi la virtù è il bene, però la virtù accoppiata alla felicità è il sommo bene, dice Kant riprendendo una celebre espressione aristotelica, è il sommo bene. Restiamo tutti un po' male se la virtù, se rispetto alla legge morale non assicuri in qualche modo la felicità. Noi sentiamo, dice Kant, che la virtù non è completa se in qualche modo non garantisce la felicità a chi è virtuoso e quindi in qualche modo lo merita, d'accordo? E allora che succede? Succede che per avere la virtù più felicità, siccome in questo mondo non è possibile, lui pensa esattamente come i cristiani che possa essere possibile in un altro mondo. E quindi noi vogliamo, esigiamo che il virtuoso sia anche felice. In questo mondo non è possibile, ma esiste un altro mondo. Può darsi nella dimensione noumenica, come esiste la libertà, potrebbe esistere, ricordate, un'altra delle idee noumeniche, un'altra delle idee della ragione, che la ragione metafisica, che la ragione in senso stretto, quella della dialettica trascendentale, non può in nessun modo dimostrare come vera da un punto di vista scientifico, d'accordo? Ed è quindi l'immortalità dell'anima. Non può essere felice in questo mondo il virtuoso, potrebbe però esserlo in un altro mondo. Quindi noi dobbiamo pensare, senza poterlo dimostrare teoreticamente, così come per l'idea di libertà, possiamo pensare che come esiste nel noumeno l'idea della libertà, possa esistere anche l'idea dell'immortalità dell'anima, d'accordo? Anche in questo caso Kant fa rientrare dalla finestra una cosa, cioè ovviamente una idea della ragione, idea metafisica che aveva tenuto, far rientrare dalla finestra una cosa che aveva tenuto fuori dalla porta nella critica della ragione pura. L'immortalità dell'anima non può essere dimostrata teoreticamente, come la libertà non potranno mai essere dimostrate teoricamente. Però esiste un'esigenza pratica, un'esigenza morale affinché noi possiamo pensare all'immortalità dell'anima. Dobbiamo ammettere l'immortalità dell'anima come la libertà, anche se non potremo mai dimostrare queste cose, dobbiamo ammetterle, dice Kant, come idee regolative, d'accordo? Come idee regolative non possono in nessun modo essere dimostrate, ma sono un'esigenza della morale. Attenzione, non c'entra niente anche qui il sentimento, un'esigenza della ragione.
in quanto la ragione scopre il mondo noumenico, scopre il mondo morale. Non è una contraddizione con quanto detto con nella critica della ragion pura, ognuno pensa quel che vuole. Kant dice che non è una contraddizione, non ci sarà mai una dimostrazione scientifica, teoretica della libertà o dell'immortalità dell'anima. Tant'è vero che Kant non si interessa minimamente di stabilire che cosa può essere questa anima, come avviene l'immortalità dell'anima, quali sono le caratteristiche dell'anima, eccetera, perché dire qualcosa di più, dire qualcosa sul contenuto di queste cose, per esempio delle idee numeriche e l'immortalità dell'anima, significa voler andare conoscitivamente oltre l'esperienza. Noi possiamo pensare, noumeno, che l'immortalità dell'anima esista, ma che cosa sia esattamente, come si realizzi davvero, su questo non possiamo assolutamente dire niente. Quindi attenzione, sarà pure forse un residuo di cristianesimo che porta Kant a pensare questo, però Kant qui non fa nessun riferimento alla religione. Scordatevelo, avete capito male, Kant non fonda teologicamente l'immortalità dell'anima, la sua non è teologia razionale, non può esistere per lui una teologia razionale come non può esistere una metafisica razionale. La razionalità nel senso scientifico esclude la metafisica, esclude la teologia e quindi noi ammettiamo l'immortalità dell'anima non per una fede, per una religione, per un sentimento, ma sempre in base alla ragione, la ragion pura che si è fatta pratica, d'accordo? È un postulato, lui dice che questi sono i postulati della ragion pratica, non solo questi due, ma anche l'altra, ricordate la terza idea della dialettica trascendentale, l'idea di Dio. All'idea di libertà e all'idea di immortalità dell'anima deve essere affiancata, come terza idea che noi esigiamo che esista, anche l'idea di Dio. Perché Dio infatti è il presupposto di qualunque moralità, Dio è il presupposto anche proprio dell'immortalità dell'anima. Ci vuole un presupposto assoluto per pensare l'aggancio, per pensare il rapporto tra virtù e felicità. Questo presupposto, diciamo, questa garanzia è Dio. Anche in questo caso, Dio non è il Dio del cristianesimo, Dio non è un Dio fondato teologicamente, dimostrato razionalmente, filosoficamente. È un postulato della ragione. Lui dice questi tre sono i postulati della ragion pratica. Infatti noi non possiamo dire niente di Dio, dei suoi attributi, di che cos'è esattamente, eccetera. Dio è soltanto un'idea della ragione non meglio specificata che garantisce questa possibilità del sommo bene, la possibilità che in un altro mondo diverso da questo mondo sensibile, un mondo di cui non potremo mai sapere niente, che Kant non si azzarda a descrivere, a- a- non si azzarda a descrivere, debba esistere per il virtuoso l'unione certa tra virtù e felicità. Quindi i postulati, ricordate i postulati di Euclide, i postulati sono cose, sono idee che devono essere ammesse, ma che comunque non saranno mai dimostrabili dal punto di vista della ragion pura. Si tratta di esigenze. Addirittura nel caso di Dio, Kant si spinge a dire che si tratta di una speranza. Noi dobbiamo esigere che Dio esiste anche se non potremmo mai dimostrarlo teoreticamente, perché ogni uomo morale può voler desiderare, può voler dire voglio che Dio esista, d'accordo? Si tratta quindi di un'esigenza dei tre, queste sono le tre idee non teoretiche, non scientifiche, ma idee regolative, idee che devono essere ammesse come postulati, altrimenti non sarebbe possibile la legge morale, oppure la legge morale sarebbe limitata, imperfetta, perché appunto priverebbe il virtuoso della felicità, d'accordo? Quindi abbiamo una rivalutazione del piano noumenico e delle idee neumeniche come postulati, come idee regolative
che razionalmente noi dobbiamo esigere, sperare, in qualche modo ammettere come esistenti, anche se da un punto di vista scientifico o da un punto di vista conoscitivo non conosceremo mai appunto la realtà di queste idee. Prima di concludere definitivamente con la critica della ragion pura, vorrei chiarire questa faccenda perché a volte ci possono essere degli equivoci. Chi avrà la vita eterna, l'immortalità dell'anima? Chi avrà la felicità essendo virtuoso? Potrebbe sembrare ovviamente qualcosa di analogo al cristianesimo. Se è qualcosa di analogo al cristianesimo, non è certo analogo al cristianesimo cattolico, ma sicuramente al cristianesimo protestante. Ricordate il severo pietismo dei genitori di Kant, del collegio dove lui ha studiato. La faccenda funziona così. Io devo essere morale e comportarmi come virtuoso semplicemente perché porto avanti il bene in sé, d'accordo? Perché porto avanti un dovere, ok? Un dovere nei confronti di me stesso, della mia dignità umana e di tutto il resto dell'immortalità, che è sganciato da qualunque fine empirico, ok? Quindi per comportarmi moralmente, io non posso esercitare la legge morale in vista della felicità. Cerco di spiegarmi meglio. Io non posso pensare, ecco, adesso applico la legge morale, così da qualche parte, in qualche altra dimensione, sarò felice. Quindi sono morale in vista di un fine empirico. Sono morale perché poi ci sarà una vita eterna e quindi avrò la felicità, d'accordo? Se tu ragioni così, non avrai l'immortalità dell'anima, la vita eterna e la felicità, perché hai ragionato e agito in maniera non morale. Cioè, chi agisce moralmente, apparentemente moralmente, secondo la legge morale, per ottenere la felicità, non la avrà. Perché in realtà la sua determinazione della volontà, essendo condizionata dall'ottenimento della felicità, non è una determinazione della volontà fondata sul dovere in sé, cioè che è costituente la legge morale. Chi avrà la felicità, la vita eterna, l'immortalità dell'anima, la felicità, capite? È chi agisce in senso morale senza pensare di avere la felicità, d'accordo? Tu devi agire moralmente senza aspettarti niente, nessuna conseguenza positiva, empirica, neanche la felicità in un'altra vita, d'accordo? Quindi chi agisce moralmente in base al semplice dovere, senza pensare che gli può arrivare la felicità, la avrà perché se l'è meritata. Chi agisce apparentemente moralmente perché in realtà non in base alla legge morale ma a una massima morale, perché è condizionato dal fine empirico, agisco così se voglio avere la felicità, allora non la avrà. Non so se è chiaro. Per avere la vita eterna e l'unione eterna, quindi stabile, non variabile, un giorno c'è, un giorno no, l'unione eterna, stabile, definitiva tra la virtù e la felicità, io devo praticare la virtù senza desiderare la felicità, devo fondare la determinazione libera della mia volontà verso la virtù, non la devo fondare sulla speranza della felicità. Devo comportarmi in maniera morale senza assolutamente pensare alla felicità. Però facendo così vuol dire che la merito e quindi la avrò. Se invece, d'accordo, se invece io appunto vengo determinato all'azione morale dalla speranza, dal calcolo di ottenere la felicità, dal fine di ottenere la felicità, io allora non la avrò. Morirò, niente, finirà là, è d'accordo, non ci sarà in un altro mondo, chissà quale, in un mondo noumenico, in un'altra dimensione, una sopravvivenza eterna di una mia anima che Kant non può assolutamente dire che cos'è, non può specificare che cos'è.
Allora, d'accordo, spero di essere stato chiaro. Quindi il ragionamento di Kant è diverso da quello cristiano, non tanto quello protestante, che crede nella grazia e la predestinazione, però sicuramente da quello cattolico. Anche Lutero lamentava che i cattolici facevano un cattivo uso della morale nella loro teologia, perché il cattolico si comporta in un certo modo per ottenere la vita eterna, d'accordo? Si comporta in un certo modo, cioè si comporta in maniera morale per ottenere la vita eterna. Al contrario, secondo Lutero e i protestanti, ci si comporta in maniera morale perché si ha già la vita eterna, cioè perché si è già predestinati. Vabbè, forse il paragone con il protestantesimo, con la predestinazione, non, non è proprio preciso, però abbiamo visto che ci sono degli interpreti che, eh, che pensano una cosa del genere, che comunque sia pur laicizzata alla luce dell'illuminismo, sia pur basata sulla ragione, quest'idea di immortalità dell'anima o di mondo noumenico in qualche modo avvicina Kant al cristianesimo. Tuttavia bisogna ricordare questo, cioè che mentre i cattolici a volte sono comportati, scusate, spinti a comportarsi in un certo modo per ottenere la felicità, la salvezza dell'anima, andare in paradiso, la felicità in questa vita, secondo Kant si deve fare esattamente il contrario, cioè tu ti devi comportare moralmente senza pensare a ottenere la felicità in un'altra vita, eh, perché solo in questo modo ti comporti moralmente, non hai un fine empirico, che sia la felicità o che sia qualche altra cosa. E quindi tu ti sei comportato moralmente non per ottenere la felicità, però proprio per questo motivo la avrai. Spero di essere stato chiaro, abbiamo concluso con la critica a ragion pratica. Continueremo il nostro faticoso e lungo cammino in queste video lezioni su Kant parlando della critica del giudizio, che però insomma è più breve. Così come avete visto la critica della ragion pratica è più breve della critica a ragion pura. Io ho voluto un po' approfondire, ribadire dei concetti, fare anche degli esempi, proporre accanto alle obiezioni non mie ma di tanti altri studiosi. Per questo sono state 3 lezioni, però poi avete visto che i contenuti della critica a ragion pratica in fondo sono più ridotti rispetto ai contenuti della critica a ragion pura. La critica del giudizio, il giudizio estetico, come vedremo, nelle sue cose importanti sarà ancora più ridotta come dimensione, e spero anche che sarà facile, dipende anche da come io riuscirò a spiegarla la prossima volta. Arrivederci.